Musica Dai, è partito Attenzione, Gabo di Squared con Matt di Squared In piscina, ooooh Tutte le fesse già pronte Ma come cosa? Oh, aspe, aspe, aspe Qui intanto c'è Gabo di Squared Ah, come cosa? Sì, ma io non ci vedo un cazzo Vai Palla nel mezzo, Gabo Fuori Uno schifo totale di Gabo di Squared Nel mezzo, dentro Gabo Peggio di prima Oh, Matte, prova a mettere palla in mezzo Dentro Gabo Matte, faglielo con le mani, va Attenzione Qui, la camminata Matte, intanto Prova a metterla dentro Nel mezzo Gabo Liscio Ma questa Questa ha rotto i coglioni Ma tiratelo fuori da sta piscina A questo Mamma mia Uno schifo Guarda in acqua Disturbo Disturbo Della quiete pubblica Attenzione Ora ci prova Gabo di Squared A mettere palla in mezzo Mentre Matte di Squared Proverà a fare un gol Alla Maradona Oh Il suo controllo di palla La passa per Gabo Cr7 L'ha appena detto Stiamo a vedere Nel mezzo Liscio Cr7 Il magnifico Lo chiamavano Oh, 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 rissa Attenzione, la mischia Si prepara Nel mezzo Palla dentro Porca la puttana Prova a metterla in mezzo Dentro Porca puttana Tutta l'acqua in faccia Ci riprova dentro Ah, porca puttana Gabo, buttati piano Riccardo, riusciremo a fare un gol Eh, eh Vuoi vedere che se la metto io Con il cellulare in mano La metto bene No, no, ci penso io Con il cellulare in mano Voglio far vedere quanto soffrono Passatemi la palla Bello Gabo, Gabo, ma perché non stai fermo? È arrivato Gabo, vicino al gol Gatto Vicino al gol Fuori Nel mezzo Gabo Gabo da lontano La palla Si sperza Qua ci sfottano Guardate qua Quanto spacco il culo Amici Gabo Nel mezzo Si tirano un calcio in faccia Si è sentito uno schiaffo Palla per Gabo Attenzione, Gabo Eeeh Eeeh Nel mezzo Mette Palla per me E si inizia a giocare Uh, tunnel Va bene Gabo Sono mica crouch Nel mezzo Becca Partono le offese Rissa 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 Attenzione Si venano Dentro Nel mezzo Tutti nella mischia Tutti nella mischia Volano gli schiaffi Volano gli schiaffi Domi di Squared contro Gabo di Squared Matti di Squared sta risalendo È stato il primo a cadere Ma se Ancora Gabo dentro Gabo dentro Gabo dentro E' come Big Show E' come Big Show Come di Squared è dentro ancora Sono ancora tutti dentro Rissa finale E' finita male E' finita male Questa partita Gabo Sono il tuo panno Gabo Sono il tuo panno Ancora rissa E' parte la rissa E' parte la rissa Ma questa non me la voglio perdere Voglio tirare i calci Voglio tirare i calci Anche io Bullismo Attenzione Via tutti dentro Ancora Ancora Sopravvissuto Vai Bellissimo Ma che cazzo C'avete Tripla rissa Tripla rissa Oh Buttò via gli occhiali Tutti su Dome di Squared Che non infierisce Ora si Ora si Ora si Questo giro cadrà Dome di Squared Ve lo dico io Gabo Gabo Quasi vicino Gabo Gabo Oh A parte non le offese Gabo Dentro Gabo ci saluta Ma il rissa anche in piscina Gabo saluta Saluta i tuoi 10.300 iscritti Oh sei pronto Bomber Su eh Nel mezzo Benissimo Matt Ma qui non entra una palla Incredibile Oh vecchio Questa era scomoda Sì vecchio ma ci devo andare io In piscina Per fare entrare una palla Intanto qui Si preparano Già a fare a schiaffi Io rimpiango Che non posso esserci Anch'io Oh lo fate un gol Qua i tifosi si stanno rompendo i coglioni Gabo Gabo Mamma mia Oh vai via Oh vai via Ah Via via Gabo di Squared si fa male Non potrà fare più video su youtube Tommy di Squared ride per qualcosa Che non esiste Ora signori Stiamo qua da 24 minuti e 20 secondi A provare a fare un gol Ma non ci si riesce Dove sono gli occhiali? Il Bomber che tira Cross E due sfigati nerd Che cercano di fare gol Si Su Sky Sport ragazzi Attenzione Allora Adesso si preparano Ci sono loro due Che provano a fare il tiro Attenzione il cross Il tiro Eh per poco signori Non c'era il gol Dopo l'intervista esclusiva Amati di Squared Domenico di Squared Sono fatto male Al piede ragazzi Andiamo qua Il cross Attenzione ragazzi Il cross Domenico Quasi ragazzi Il palo di Domenico Canaglia di Canaglia di Canaglia di Anche qua era perfetto Comunque C'era bisogno di fare il giro Della Madonna No ragazzi Attenzione il cross Il tiro Matteo Signori Ragazzi guardatelo Che figo Domenico di Squared Ragazzi cerca figa Quindi chi vuole contattarlo Attenzione Ragazzi cerca una bella guagliona Attenzione ragazzi Guardate il culo a rapente Cerca una bella guagliona Di 14-15 anni Ancora Da immacolare Che è disponibile Lo contatti su Attenzione il tiro Ragazzi Il colpo di testa Lo scatto felino Di Domenico Ed ormai Stava per Tutti si stanno facendo i bruli Ragazzi Ma il vero fenomeno E caressa ragazzi Caressa il fenomeno No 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 Vabbè anche la parte più figa Questa Devo pensare come montarlo Sto video Bomber Dura mezz'ora Tanto non sono in culo Nessuno C'è Badu C'è Mythic Poi chissà c'è anche Pure le cose porno Basta che vai sui porti Si aprono le finestre Di Ciao sono una ragazza vogliosa di Di cazzo Ragazzi Ah è live jasmine Ok A parleo Il re dei 5 contro 1 Ragazzi Attenzione ragazzi Attenzione Matteo Per pochissimo Vai Matteo Madonna che frocio Attenzione Alla maglietta Dal mercato Di dom E di sperto E' uguale ho Pala di là amici Pala di là Pala di là E niente Fermiamo qui sto video Ragazzi Mi sono cagato il cazzo Di fare video Oh la palla Eh la palla Zia Andata di là Come facciamo Adesso mi siedo Giusto E' giusto così ragazzi La palla non l'ha tirata fuori lui E non ci va lui Oh boh ragazzi Io vi saluto Salutate tutti Vi saluto dal figo di Matte di Squared Signori Maddi di Squared Dome di Squared E carese di Squared People call on you